single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Giornata dalla redazione sportiva di Telestar Network. Fermo il campionato di Serie A per gli impegni della nazionale di Roberto Mancini, che l'altra sera ha impattato allo stadio Giuseppe Meazza per 0-0 nella Nation League contro i campioni d'Europa del Portogallo. Fari puntanti quest'oggi sul campionato regionale di promozione, che ha visto ieri il derby del Sulcis allo stadio Zoboli fra Carbonia e Montepone Iglesias, terminato sulla parità 1-1 il finale, con il vantaggio prima del Carbonia al 12° al primo tempo grazie ad un fendente rasoterra dal limite di Foddi, e il pareggio forse insperato ma giusto per la squadra di mister Marongiu al 92° del secondo tempo su calcio di rigore trasformato con freddezza da Flumini. Con questo pareggio il Carbonia ora occupa il terzo posto in graduatoria con 20 punti alle spalle della San Marco a Semini, a sua volta fermata in casa dal Seulo per 2-2, e la Palma che occupa la seconda piazza con 22 punti, ieri Corsaro con un vistoso 5-1 ai danni di un arrendevole progetto Sant'Elia. Per quanto concerne l'altra formazione sulcitana, esattamente il Carloforte, ancora una sconfitta che brucia purtroppo in casa al cospetto di una formazione, quella dell'Arborea, ottima squadra ben quadrata e amalgamata, che non nasconde le proprie ambizioni per la corsa finale verso i play-off.